Guardate, guardate, giurati, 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 un applauso, un applauso alla prima sorella, che cosa verrà di bello questa prima sorella? Guardate, il capello è particolarmente bello. Che bella bocca che è la prima sorella, che bella bocca che è la prima sorella, fatta costa con quella bocca che è la prima sorella, che bella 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 bocca che è la prima sorella,